Ah stanno invadendo Quello mi dava dirò così freddi Vabbè Che vale la calabresia Ah mi ha fatto uno e force blood Ottimo Ottimo E niente quindi Non è che se gli zingoni di arte è uguale russa Però nel mio immaginario Se immagino qualcosa ed è come me la immagino Allora dico wow ha proprio i tratti da russa That's it È proprio come me l'immagino Se mi dici un bodybuilder C'è tutto Tipo geodude Allora è proprio un bodybuilder Però nella mia testa funziona così Tipo per me l'Africa è ancora nell'immaginario Tipo un insieme di villaggi fango E malattie venere Poi so che esiste anche parte dell'Africa Non così Però nella mia testa Non esiste capito Per me sono tutti villaggi con È vero Non è proprio vero No Dissociati Bro Oh porco dio No Non si può dire Ah ragazzi Vi devo dire una cosa Siccome per una sponsorship Eccetera Dobbiamo evitare di bestemmiare Adesso troveremo un sostituto alle bestemmie Quindi Ogni volta Che vorrò bestemmiare No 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 That is not True That is Not True No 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 Var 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 Bella, i accusmouthon comunque Grazie per il sapo di prima Non so se ti ho ringraziato Mi dimentico sempre ormai Allora dicevo Non possiamo bestemmiare Perché poi ci fanno i cazzi a Tony A Tony A Tony Quindi dobbiamo trovare Un sostituto alla bestemmia Allora Polish Lebron is clearing the scattole Polish Lebron is clearing the scattole Careful guys Careful Polish Lebron is clearing the scattole Mamma mia sei Sei Tutto quello che ho sempre sognato Di non avere nella vita Ti giuro se mio figlio nasce come Polish Lebron Faccio il cosplay degli spartani Dio merda Se mi nasce come Polish Lebron Mi incazzo Non mi vede qua eh Se non mi muovo non mi vede Ok Ok dicevamo dicevamo Allora Non ho bestemmiato Ho bestemmiato Allora dicevo Aiutatemi a trovare un sostituto creativo alla bestemmia Allora Istintivamente Istintivamente Ovviamente La prima parola che mi viene È porco Qualcosa che Qualcosa che mi ricordi il porco Porca puttana Porco spino Mi fa molto ridere Sono molto carini Di edge hogs Dio born Dio born È una bestemmia Sì I have a lot of friends In mid lane Sì I love Polish Lebron Ok ok Siamo full vita Bro Trinavar mid mi diverte un sacco Lo porto io Porco born Dio mattone Dio mattone È bellissimo Dio mattone È considerabile bestemmia C'è uno sponsor secondo voi Allora C'è qualcuno che ha un'azienda qui in chat Un imprenditore Se faceste pubblicizzare il vostro prodotto a me Se dicessi Dio mattone Secondo voi Vi arrabbiereste Dio mattone Vi arrabbiereste Porco duro No Ho deciso Sarà porco duro Sarà porco duro Con un accento un po' africano Non per mocking Ma perché mi diverte di più così Porco duro Vi prego Ah Nice Ok ragazzi Ok Porco duro Porco duro Mi fa molto ridere Porco duro Non so perché Per le aziende dire cazzo è grave Allora Senti Io Ho chiesto A quanto pare Tutte le volgarità che dico Sono anche ok Però dire che Dio non è buono Non si fa Si arrabbiano molto Quindi dire che ne so La mamma Mi scopo mia sorella La mamma ingravidata Tutte quelle robe là Le posso dire Down here Down here Porco duro Oh my god Posso anche dire Al murtre mamet Qualcosa del genere No Diventiamo un attimo Diventiamo un attimo Più Patriottici No Con le murtre mamet Eh si Lo sponsor mi capo Sai Da letto barese E' come Brozis Che non sanno ancora Che sbura Che sbura significa sborra Non glielo dite però Come Brozis Can my code be sbura? Yes of course Non lo sanno ancora? Non lo sanno ancora? Ho detto mica io eh Level up lo sapevano Me l'hanno bocciato Infatti è diventato burro Sta canzone è in playlist? No Ah sì Lo sapeva perché è nel manager napoletano Well, he's farming a lot of gold Artù, mi risai un'altra volta sulla scrivania Vuoi fare il volo della quaglia? Bravo, è sceso Che snitch, eh sì Drago porco Il drago porco ma porco duro mi fa troppo ridere E non so perché appena ho letto porco duro L'ho letto con un accento africano E mi fa troppo ridere Cioè è proprio natural, no? È tipo le scoreggie di ocane La senti ai 10, 20, 30, 40 anni, 70 anni Mio nonno scoreggia da solo e ride di ocane Porco duro Allora, una bestemmia con la D Perché il porco è coverato ora Porco duro Ma quello con la D iniziale è difficile Quello con la D iniziale è difficile Allora, troviamo Troviamo anche quelle con la D Troviamo anche quelle con la D Porco duro è covered Duro porco Duro porco Io drinda Io drinda Mi chiamavano el tipi tipitero, brother Corri, corri, corri Duro porco Porco duro è duro porco Senti, per almeno un 3 giorni la userò Sarei di nuovo mi, Drek, sai? No Minchia, Zira lo stiamo Kinda stompando Rek'Sai Ma quanto siamo amichevoli qui, eh Rek'Sai Siamo proprio amichette Non mi stancherò mai di averti qui in middle con me, fratello Che hanno attirato una static proc Porco duro Ancora mid, Drek, sai? Oh Just hanging around Beetlejuice Oh Just hanging around Sì ancora qua Bro, sei veramente Più, più sticky dell'HIV Oh Porco duro Porco duro Godo, godo Porco duro Duro porco I love Tryndamere Ting, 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 ting Madonna quanta dopamina Ogni critico Ti giuro Sembra tipo sborrare Ting, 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 ting Come vai a divertirti con Tryndamere? A parte che Uuuuh No, è finita Stavo per mettere Helicopter Helicopter Paracoper Paracoper Helicopter Helicopter Abbiamo la Nashor I want to be bot lane Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Helicopter Porco duro Andiamo Bro È stata una Una successione di suoni Così piacevoli E fitting Uno dopo l'altro Che mi sono sentito Molto soddisfatto Quel pop Era actually crazy Porco duro Abbiamo vinto Ultimo game Ultimo game Lo sai che Tryndamide Quasi quasi mi sta gasando La morire Giochiamo di nuovo Ci chiamo di nuovo Porco duro E mi piace un sacco Questo modo di dire Allora Lo devo dire così tanto Perché devo Sovrascrivere Tutti i porchi Degli altri porchi Però porco duro Mi hanno detto Che porco due Va bene Però lo dice già Paolo Mica di voglio prendere La parola sua Dirò porco duro Ciao